Buongiorno cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. L'argomento della casa è un argomento che sta a cuore a tutti. Prima o dopo siamo tutti messi di fronte a qualche ragionamento o a qualche impiccio legato alla propria abitazione. Ma non voglio in questa serie di video che farò parlare di abitazioni che abbiamo già scelto inconsapevolmente o che abbiamo già sotto mano, sebbene con i metodi che vi insegnerò potrete verificare la validità o meno dell'abitazione in cui vivete. Piuttosto il mio desiderio è quello di trasmettervi passo passo fin dall'inizio della ricerca dell'abitazione giusta, quali sono insomma le possibilità che avete attraverso la radionica e poi anche altri metodi che vedremo di volta in volta nei prossimi video, che saranno appunto tutti collegati e proprio destinati alla casa, la ricerca della casa. Partiamo in questo video con l'ausilio del pendolo egizio. Vi consiglio, se lo avete in legno, di utilizzare quello in legno perché le sue oscillazioni sono molto ridotte e ci aiuteranno appunto ad individuare tramite una planimetria, una piantina, quale sarà la zona più adatta. Cosa ho per le mani? Avete visto, velocemente ve la mostro, questa è una planimetria, una piantina di Milano. È chiaro che è una versione molto ridotta, in scala molto grande, dunque abbiamo soltanto un'indicazione delle zone, ma è un inizio proprio perché possiate capire come procedere. Poniamo che io stia cercando casa e che voglia individuare quale sarà la zona che per questioni soprattutto occulte sarà più adatta a me, perché spesso ci spingiamo nella ricerca del posto più adatto seguendo una serie di comodità o ragionamenti pragmatici che assolutamente non sono da mettere in discussione, anzi, solo che in alcune situazioni non siamo in grado di anticipare qualche problematica che potremmo riscontrare nell'abitazione che andiamo a scegliere. Dunque cominciamo da zero, cominciamo invece partendo dal presupposto che il pendolino, nel momento in cui lo interrogheremo, individuerà per noi non solo quale sarà la zona migliore da un punto di vista pragmatico, ma anche da un punto di vista vibratorio, energetico. Perciò, anche se in alcune occasioni potrebbe darci un risultato magari meno comodo, dobbiamo tenere in considerazione che esistono delle opzioni invisibili che alla lunga potrebbero disturbare o danneggiarci più che magari una zona meno comoda per il nostro lavoro, per quelle che sono le nostre abitudini. Dunque, prendiamo il nostro pendolino, prendiamo la nostra planimetria e cominciamo la ricerca. Vediamo se così, ecco, così almeno lo potrete vedere meglio. Come possiamo agire? O ci mettiamo col pendolino direttamente sulle varie zone, attendendo una rotazione, e la rotazione in senso orario destrorso sarà il nostro sì, in senso antiorario sarà il nostro no, oppure punteremo il dito e lasceremo che il pendolino girando ci dia la risposta. Qualunque delle due andrà bene. Con un pendolo egizio possiamo muoverci sulla planimetria perché le sue oscillazioni sono, come le vedete, sono piccole,
dunque ci permette di non confondere una zona per un'altra o di non, cioè di ridurre al minimo il margine d'errore su una planimetria, ma in mancanza di un pendolo egizio in legno possiamo utilizzare un qualsiasi pendolo, nel mio caso per esempio questo, che è l'altro mio pendolo, e punteremo il dito. Dunque non importa se non avete un pendolo egizio in legno, userete l'altro metodo. Vediamo però con un pendolo egizio in legno come ci si muove. Dunque io comincio dalla zona sud e aspetto indicazioni. Questo è chiaramente un no. Io non devo cercare la mia casa lì. Procedo un po' più su. Questo è un no meno convinto, ma è sempre un no. Proviamo Vigentino. No. Proviamo Barona. No. Andiamo verso Milano Fiori. E sempre no. Chiaramente nella mente dovrete avere sempre la domanda qual è la zona più adatta a me, e, che chiaramente più adatta comprende tutta una serie di fattori che non andiamo ad elencare, ma che mediamente saranno più adatti alla nostra situazione. Proviamo Giambellino. Già gli piace di più, questo è un sì, dunque mi segnerò questa area. Ma procediamo, andiamo a nord rispetto a Giambellino e vediamo se è ancora favorevole per me oppure no. No. Proviamo Quinto Romano. Anche Quinto Romano è un sì, dunque Giambellino, Quinto Romano, vediamo la zona di San Siro. No. Allora, ovviamente non mi metto a fare tutta la ricerca in diretta perché sarebbe lunghissimo, però come avete visto già abbiamo la possibilità di selezionare e circoscrivere delle aree, all'interno poi delle quali potremo procedere in un'ulteriore ricerca. In che modo? Procurandoci una ennesima planimetria della zona che risulta più favorevole per noi e potremo interrogare in questo modo magari strada per poter poi procedere in una ricerca mirata tramite agenzie o altri canali, magari annunci o cose del genere. Soltanto successivamente, appunto, provvederemo alla valutazione delle singole case, cioè una volta che abbiamo individuato la zona, troveremo le case più adatte e provvederemo a valutare con altri schemi che vi mostrerò, valuteremo appunto se la casa è o meno adatta per noi. Controlleremo appunto la presenza di falde o
acque sotterranee che sono comunque sempre da sconsigliare, cioè meglio sempre non scegliere abitazioni su percorsi d'acqua sotterranei, su falde acquifere o appunto alla presenza di scorrimenti di acqua, magari anche veloci, che sono sottoterra, perché muovono energie troppo forti, non adatte a una vita rilassata, tranquilla, che invece andiamo a cercare. E vedremo anche come valutare sulla scala dei colori la positività di un'abitazione, oppure se appunto l'abitazione non è confacente ai nostri bisogni. In ultimo analizzeremo anche la possibilità che nel tempo si possano avere problematiche con i vicini. Dunque, una volta che abbiamo individuato la zona, una volta che abbiamo circoscritto delle strade, possiamo muoverci a cercare degli appartamenti o delle case sulla base delle necessità o del nostro budget, e poi, fatta una prima scrematura, andremo a individuare la cosa più adatta, la sistemazione più adatta per noi, sulla base appunto dei criteri che vi ho espresso. Ovviamente poi possiamo valutare qualsiasi abitazione, anche quella in cui già ci troviamo a vivere, per capire appunto se alcune problematiche o disturbi sono proprio legati a un fattore energetico della casa o dell'ambiente circostante. Vi ringrazio per avermi seguito fino a qui, era un piccolo esempio e lo portiamo avanti con la prossima condivisione, così che appunto vi rafforziate anche in modo mirato. Ecco, in questo caso andremo ad analizzare tutto quello che è collegato appunto alla ricerca di una casa. Vi ringrazio e vi rimando al prossimo appuntamento. Un grande abbraccio dalla vostra Hildegarda.